Ragazzi che bello stare qua, è una meraviglia, un sogno senza fine, un relax totale che io ne ho proprio bisogno Non ce la faccio più ragazzi, mi riposo qua, sto che è un sogno, una meraviglia proprio Ragazzi qui ci stanno gli insetti volanti col fungiglione, i uomini mossicano No ragazzi Pazzesco, aiuta, aspetta, mamma mia ragazzi no vi saluto Perché qui adesso mi mozzicano gli insetti volanti, ci sono degli insetti volanti ragazzi Aiuto, vado